Buongiorno e bentrovati. In molti mi avete chiesto come mai in alcuni casi si usa la corda leggera e con l'occasione vi volevo ricordare un pochino com'è che funziona l'uso delle corde, grazie allo se sei davanti, l'uso delle corde, perché usare una corda pesante o una corda leggera. Chiaramente mi è capitato anche ultimamente di vedere degli studenti varelli che iniziano, non hanno ancora l'attrezzatura e vanno a fare delle cose utilizzando la corda, quella piatta, la longia, la classica longia, no? È sbagliato o non è sbagliato? Beh, diciamo che non è che è sbagliato in sé. Il problema della corda, appunto la longia, è che è piatta e leggera, per cui se nell'eventualità il cavallo si appendesse tanto sulla corda diventa difficile per noi fare forza senza farsi male. È uno dei motivi per cui io porto i guanti, che quando avete a che fare con le corde dovete essere in grado di fare quello che va fatto e di resistere nel caso in cui il cavallo tiri senza spaccarsi tutte le mani. A volte non basta, ci si fa male lo stesso. Per cui una cosa importante è cominciare a capire che le corde sono di diversa dimensione perché hanno uno scopo. Se io ho un cavallo livello 1, livello 2, bisognerà che usi delle corde più pesanti, no? Tipo appunto quelle da 3,70 m o quelle da 7 metri, quelle classiche che sono circa 2 cm di diametro, Parelli o non Parelli, fate quello che vi pare. Io uso il materiale Parelli anche prima di diventare istruttore Varelli perché è un materiale buono che dura anni, ok? Però fondamentalmente sono corde nautiche di ottima fattura, di 2 cm di diametro. Sono corde così importanti che quando le tenete in mano le sentite e quindi difficile che vi rimangano avvolte intorno da qualche parte, e soprattutto quando fate forza riuscite a fare forza perché con la mano stringete il pugno e stringete qualcosa di voluminoso, non qualcosa come in questo caso che è molto fine e scorre facilmente. A mano che diventate più bravi e soprattutto il cavallo diventa anche più leggero vuol dire che rispetta di più il porcospino, no? Rispetta di più quando voi fate un'azione sulla capezza, il cavallo tende a cedere subito, ok? Allora in quel caso lì si dice che il cavallo comincia a essere leggero e allora io posso cominciare a usare delle corde più leggere. Perché più leggere? Perché voglio far sentire meno al cavallo la mia presenza, cioè voglio che il mio porcospino su di lui, sul naso in particolar modo, quando abbiamo attaccato la corda alla capezza, ma se io la corda la mettessi qui sarebbe al collo, e in quelle zone lì voglio che lui senta meno la mia presenza, sia sempre più sensibile. Ricordatevi che con i cavalli bisogna lavorare alla meno, non alla più, cioè ogni volta dobbiamo sempre abbassare quella che è la nostra fase 1-2 e cercando di sostituire la fase 3-4 con qualcosa che è un pochino meno evidente, ok? Fino ad arrivare al punto in cui se uno vi guarda da lontano tendenzialmente dovrebbe vedere che fate poco, veramente poco. Quindi è importantissimo a un certo punto del vostro percorso, quando siete intorno al livello 3, ma potete sperimentarlo anche prima, ma tanto ve lo dice il cavallo e ve lo dice le situazioni che vi si presentano, che magari non siete ancora pronti a usarla, o magari il vostro cavallo non è ancora pronto a usarlo, perché non è che perché io so usare la corda leggera la metto su un puledro. Non è una questione mia, è una questione del cavallo. Se il cavallo mi sta appeso sulla corda tutto il tempo, con una corda così fine io ci faccio ben poco, non riesco a essere efficace, perché ricordatevi che alla fine quando è che noi insegniamo al cavallo? Quando riusciamo a essere efficaci, altrimenti se non siamo efficaci possiamo avere il cavallo in addestramento per mesi, anni, ma in realtà non gli stiamo insegnando nulla, perché o facciamo troppo o facciamo troppo poco. Quindi in questo caso io vi voglio fare un esempio che è il cambio di direzione al trotto, che fra l'altro è un esercizio del livello 2, in cui vorrei che fosse chiaro quanto può essere importante imparare a usare una corda leggera. Adesso mi sono dotato dello stick, possiamo riprendere. Metto la corda in terra, posiziono il cavallo, lo mando indietro e lo mando indietro per fare il circolo, ok? Eros dritto, bravo, così. Ok, adesso lo invio,
E questa roba qua, questa corda, io adesso la voglio tenere in mano la più leggera possibile, ok? Non voglio andare a tirare e voglio intanto verificare un po'. Quindi vi chiedo di andare nel trotto. Quindi corda quasi inesistente, c'è ma non va a tirarmi, quindi posso usarla leggera così. Quando ho il cavallo a ore 2 vado indietro e lo mando di là, ok? Avete visto che la corda non è mai andata in tensione? Adesso mi posiziono di qua perché così torno indietro, perché lì c'è il bidone. Ore 10 vado indietro e lo invio di là, ok? Vediamo di nuovo Eros, prendo un po' più corta, chiedo. Ora quando sarà ore 10 vado di nuovo indietro. E di là. Sposto un po' che lì c'è troppa roba. Ora a ore 6. E di là. Bravo. Quindi quando è che posso fare questa roba qua? Quando il cavallo non tira. Continua. Dai. Dai. Sinistro introverso, ogni occasione è buona per impigrirsi e non fare nulla. Quindi, quando è che posso usare la corda, dicevo, corda leggera? Quando ho un cavallo che non mi tira in qualsiasi situazione si presenti, ok? Allora può andare bene. Vedete? Questa è una cosa importantissima. Quando il cavallo viene verso di voi, no, non ho chiesto il disimpegno, anche se sembrava. Quando il cavallo viene verso di voi, non dovete mai tirare sulla corda. Perché? Perché se tirate sulla corda il cavallo vi si blocca. Perché? Perché vi si blocca? Perché quando andate a tirare sulla corda fa pressione dietro, riflesso d'opposizione, fa un attimo così con la testa e fa una transizione, solitamente fa una transizione in basso di un livello d'andatura, per cui se l'avete al trotto vi ritorna al passo, se l'avete al galoppo vi ritorna al trotto. Chiaro, se volete fare cambi di galoppo al volo dovete arrivare con un pochino più di impulso, cosa che io adesso non gli ho chiesto a lui. Infatti, se ci avete fatto caso, lui è entrato, ha fatto la transizione al trotto e poi dopo è ripartito dopo quando l'ho rimandato di là. Va bene, non è un problema, non era quello lo scopo del video, è quello di farvi capire che certe cose le potete fare tranquillamente con una corda leggera, ma prima dovete avere un cavallo che vi risponde in maniera leggera, perché altrimenti se dovete correggere non siete in grado di correggere, perché no, su una corda così, se il cavallo vi tira continuamente, vi segate le mani. E soprattutto se vi tira all'improvviso e fate magari la posizione di forza per tenerlo, è facile che vi scappi la corda di mano, perché non è facile da tenere e soprattutto è facile anche che se non fate attenzione vi rimanga degli anelli, dei nodi,
dove vi ci possono rimanere le mani. Quindi non scherzateci con le corde, perché ve l'ho detto tante volte, ci si può far male facilmente. Iniziate magari a sperimentare un po' con la corda leggera, perché è veramente utile, perché poi questa roba qua la usate in tutte le condizioni. Per cui se voi per esempio andate a chiedere al cavallo per fare dei passi laterali, è chiaro che in questo caso qui io posso fare ben poco con la corda, no? Perché mentre con una corda pesante, se lui mi va là con la testa, posso chiamarlo a me. Con una corda leggera io faccio poco qui, quindi qui siamo quasi in libertà. Infatti la corda leggera sta d'opera tante volte proprio per fare la preparazione del cavallo alla libertà, ok? Vedete? Io qua non c'ho nulla. E va bene, nel senso, va bene, è giusto che sia così, però è per farvi capire l'uso, no? L'uso di ogni stadio della preparazione del vostro cavallo necessita di attrezzature diverse. Quando voi cominciate ad andare un pochino avanti, vi renderete conto sicuramente, io ce l'ho già gente che sta facendo con me l'Academy e si sta avvicinando alla fine di livello 1 e comincia a dirmi: ma lo posso fare l'esame con la corda da 7 metri? Perché io mi trovo meglio. Okay? Persone che all'inizio è ovvio che si trova meglio con la corda da 3,5 metri. Perché? Perché la corda da 3,5 metri è qualcosa che serve più a noi che al cavallo, salvo rare eccezioni, perché ci permette di non ingarbugliarci troppo con la corda. Poi andando avanti ci rendiamo conto che la corda da 7 metri è troppo meglio, perché almeno riesca a gestire e a insegnare al cavallo a distanza. Se il cavallo ha bisogno di muovere i piedi, lo posso far muovere senza essere continuamente tirato, oppure essere continuamente portato appresso al cavallo, no? Perché poi c'è anche quel problema lì, perché se il cavallo tira e io finisco la corda, faccio un balzo in avanti verso il cavallo si spaventa ancora di più. Se ho la corda da 7 metri e per qualche cosa ha paura, di qualsiasi cosa che gli sto presentando ha paura, lui va indietro, io sto fermo con i piedi, faccio scorrere la corda e ho 7 metri di margine. È tutto più semplice. Poi andando avanti magari vi rendete conto che fare determinati lavori non vi vengano tanto di fino perché la corda è pesante. Soprattutto capita per esempio quando abbiamo cavallini leggeri, come potrebbe essere l'Arabi, questi colli esili, in cui magari gli chiedete di fare il circolo intorno a voi e loro stanno continuamente piegati, non tanto perché vorrebbero stare diciamo piegati come il circolo, ma perché hanno la corda che gli pesa da quella parte, addirittura se gli tocca in terra gli fa attrito e loro si piegano ancora di più. Andando con corde leggere è chiaro che tutto quell'aspetto lì viene mitigato e abbiamo anche una reale capacità ci rendiamo conto meglio, diciamo, se il cavallo ha un certo livello di preparazione. E poi andando avanti magari cominciamo a usare il lazzo, come avete visto già in alcuni video, ma il lazzo è una via di mezzo, è più simile alla corda pesante, ma è molto lungo, è un pochino più leggero della corda quella classica da 7 metri, corda pesante, io la chiamo corda pesante perché in effetti leggera non è, però il lazzo ci permette di fare altre cose, no? A più distanza, riuscendo poi però se c'è bisogno a essere anche efficaci a più distanza. Ogni cavallo ha il suo livello e ogni livello ha la sua attrezzatura e chiaramente questo vale anche per le persone, per cui io posso prendere magari un cavallo di livello 4 ma se lo do a una persona che non ha esperienza è ovvio che se gli metto in mano una corda come questa o anche semplicemente la corda da 7 metri la metto un po' in difficoltà, quindi magari è meglio che quello non lo faccia e anche se ha un cavallo di livello molto elevato la faccia sperimentare con una corda da 3,70 m che è più semplice da gestire, che tutto sommato non abbiamo grossi problemi anche all'inizio al massimo uno lascia in terra la parte che avanza e usa solamente quella che gli serve, se è abituato, come in tante scuole tradizionali abituano a stare molto appresso al cavallo, no? Molto vicino al cavallo, che è sempre una cosa che è diciamo pericolosa. È pericolosa però dobbiamo anche nello stesso tempo, se vogliamo usare delle corde un po' più lunghe, dobbiamo avere la capacità di leggere il cavallo e rendersi conto se c'è una situazione di pericolo, perché è chiaro che mi posso facilmente trovare qua, ok? E quindi potrebbe accadere che prendo un calcio, potrebbe accadere mille cose, quindi io non è che è sbagliato stare con il cavallo così, è sbagliato
perché se il cavallo mi vuole tirare via, mi tira via anche se sono così. Di rimando però è sbagliato anche stare con il cavallo così, a meno che non si conosca. Non si conosca vuol dire che non si legga velocemente il nostro cavallo. Cioè, a me così, dietro a un cavallo che non conosco, non mi ci vedete stare, ok? Poi è chiaro che chi ha esperienza si rende conto immediatamente se può fare determinate cose o no, perché legge l'insieme del cavallo e si rende conto se c'è la possibilità o meno che accada qualcosa, e i cavalli sono sinceri, solitamente non sono in grado di fare le cose senza cambiare espressione. Se noi abbiamo un occhio abituato e allenato ci rendiamo conto un attimo prima che può succedere qualcosa. Però a volte succedono anche se ci sembrava tutto ok. A me mi è capitato anni fa con uno stallone murgese che sembrava tutto a posto, era già un po' che ci lavoravo, andai dietro e lui mi calciò, ok? Per fortuna anche in quell'occasione lì mi avvisò prima, cioè non è che lui mi avvisò perché mi voleva avvisare, però partì un attimo, un istante prima un nitrito e un istante, ma si parlano di istanti ragazzi, e un istante dopo il calcio. Io proprio alle prime armi non ero e per fortuna mi scansai immediatamente, nonostante che fosse un cavallo che io conoscevo, che sapevo che solitamente non faceva nulla. Però eravamo in una situazione particolare, c'erano altri cavalli intorno, lui era stallone, una serie di situazioni per cui dopo le vai a metabolizzare, ma successivamente in quel momento lì comunque ebbi la prontezza di spostarmi e il calcio andò a vuoto, però me lo vidi passare veramente a 20 centimetri. Chiaro, poi gli incidenti possono accadere in qualsiasi situazione, può accadere anche un incidente con lui, che è il mio cavallo e che tutto sommato sono sicuro di poterci fare qualsiasi cosa, ma conosco anche quali sono i suoi limiti, per cui magari alcune cose evito di farle, no? Quindi ritorniamo a noi. Ogni attrezzatura ha il suo utilizzo, cercate di utilizzare l'attrezzatura giusta per il vostro livello e il livello del vostro cavallo. Usare la longia classica che viene utilizzata nella stragrande maggioranza dei maneggi quando siamo alle prime armi non conviene, perché è un affare molto leggero, assomiglia un po' a questa, ok? Solo che è piatta, però è molto leggera, tende un po' a fare delle pieghe e dei circoli facilmente, e essendo leggera non riusciamo a tenere il cavallo se ci tira via, a meno che non siamo in un tondino. Allora in quel caso lì io mi allungo un attimo, c'è la parete, però capite bene che è in una situazione diciamo controllata quella, no? Perché c'ho anche il tondino che mi protegge, e allora in quel caso lì qualcosa riesco a fare lo stesso, ma appena esco da quella situazione magari è bene che mi doti di un'attrezzatura più adeguata. Lo stesso discorso vale da sella, lo stesso discorso vale per le imboccature, è tutta così l'equitazione. Ogni stadio di sviluppo del cavallo ha necessità di attrezzature diverse e di competenze da parte nostra, ma anche da parte del cavallo, diverse. Spero di avervi dato un po' un'idea, no? Di quello che potete fare con le varie attrezzature, e mi piacerebbe appunto che se qualcuno vi chiede perché stai usando quella, perché stai usando quell'altra, voi adesso siete in grado di spiegargli il motivo. Spero di essere stato d'aiuto anche questa volta e noi ci vediamo nel prossimo video. Oh, galloping dreams, we ride far and wide in a world